Chi si aspettava un congresso di rifondazione è rimasto deluso. Del resto, lo stile dei Verdi è sempre stato di matrice diversa rispetto ai partiti tradizionali. Nati nel 1985 si sono via via dissolti, confluendo in gran parte prima nella Margherita e poi nel Partito Democratico. Fino a sabato scorso, quando alla libreria di Villorba si sono dati appuntamento per rifondare il partito come in tutta Italia, anche nella Marca. È proprio il modello che noi chiediamo che venga cambiato. La conversione ecologica è conversione ecologica dei processi produttivi, ma anche delle nostre teste, dei nostri usi, di come pensare a un nuovo modello di società che da una parte risolve un'emergenza che ormai è assoluta e che non ci dà più tempo, e dall'altra propone la risoluzione della crisi economica. Tra i volti noti di un tempo Luana Zanella, storica componente dei Verdi veneziani, che ha tenuto a battesimo la ripartenza dei fedelissimi del Sole che ride. Tra i presenti anche il consigliere regionale del PD Andrea Zanoni, volto ambientalista della Marca. Semplice e veloce il primo passo ufficiale, quello di eleggere i portavoce del movimento, che tracciano così il percorso di rifondazione del partito a Treviso. Ricominciare senz'altro da una percentuale di voti che abbiamo preso, soprattutto sulla Piedemontana, chissà perché, forse per i pesticidi, ecco, forse per la Piedemontana stessa. A Treviso abbiamo preso il 3%, forse per l'aeroporto. Abbiamo molte problematiche nel nostro territorio. I nostri elettori sono trasversali, riguardano tutte anche le istanze politiche di altri partiti, ma che si concretizzano sia sotto il profilo dell'ambiente, investire nel futuro e di portare verso il futuro un sistema che sia sostenibile e che sia a favore delle generazioni che ci seguiranno.